Una stella sta nascendo Robert Orlando Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 No, allora facciamoli votare Giudici, votate per Robert Orlando Complimenti Quattro stelle, quindi oggi quattro sì La parola al tuo giudice Daniela Fantastico, eccezionale, sono innamorata di lui Come si può dire? Bello carico, stamattina ci vuole Un po' di carica, grinta Eccezionale, veramente Melinda Sì, è stato brevissimo Non è la mia categoria Però diciamo che tifo anche per lui Poi diciamo che ha insegnato Ai più grandi cieli che si sono esibiti Fino adesso Che l'emozione non deve giocare Brutti scherzi Vogliamo sentire anche il maestro Dario Che lui è tutto precisino Con il suo moderno contemporaneo Hai visto che è artista, no? Non è vero, non sono precisino Perché prendo anche ispirazione Da un ragazzino di sette anni Che è un fenomeno ovviamente Perché a sette anni Quello che fa già è pazzesco Quindi bravo Antonella, chiudiamo con te? Sì, credo anch'io che I complimenti li sta ricevendo Non solo perché è un bambino E fa tenerezza Ma perché è realmente bravo Robert Orlando Una stella sta nascendo